People try to put us down About my generation. just because you get around. Talking about my generation. Things that look colorful. Woodstock è stata un'occasione spontanea di aggregazione sociale, senza spaccati ideologici e sociali, senza bisogno di misure di sicurezza, che sicuramente, guardate, non ha portato da nessuna parte, ma che rimane una stella che ci orienta nel presente terribile che viviamo noi oggi. I don't try to guide the way, say. Come si realizza l'utopia? A Woodstock si realizza attraverso l'evento. È l'Eden che richiamano queste voci, l'Eden sulla terra. Just my generation, baby. My